grazie Sì C'è questo il contatto è un paolo e per i soldi che devo spingere, cioè se mancano mille lire o un euro è il contesto è possibile. Paolo ma a dire, i giudati se ci stiamo levando lo 100 euro, cioè deve mai ottenere le valcine. Poi se io devo non ci levare, mi dobbiamo andare a domenica. E poi se invece io mi metto che metto le fondate da uno, che cosa l'avete visto questo? Se piggiamo uno, se piggiamo altro, io mi metto le fondate da uno. Io mi metto le fondate da uno, sono le fondate 55. Ma è vero che ci hanno detto dell'Avvocato? Cosa? Ma è vero che ci hanno detto dell'Avvocato? Quale? Una che a fine mese chiude. Che a fine mese chiude? E' proprio un cane caro, mi viene una foglia, mi ha fatto schiervi. L'avete fatto chiudere voi? Ho capito che cosa sta succedendo, eh? Minchia! L'avete fatta grosso, stavolta. Ora, se l'Avvocato dice a te il nome di interno è una muta nuova, ci garantisco io. Ma che garantia distanza? No! Ma io mi ha detto, ci sono io dietro. Eh, commercialmente non te la faccio mai. Perciò stai attento che è per i soldi. Quello che cucci sul camion già me lo puoi intestare a me. Conosso dicendo. Come sta? C'è un c***o che ti riconosci? Sì, sì, con me lavora pure. Oh wow, tutti i traditori. Ma come c***o funziona in Sicilia? Io non riesco a capire. Tutto ruota intorno a me, forse non le capisco. Molto da me lo sanno. Un po' dal numero. Un po', non la finita. Un po' dal numero. Non c***o. Non c***o un po', non c***o. Con c***o. Non c***o nessun organo, non c***o. Chi è? Ah, BMW. Quella, c***o di c***o di c***o. E là, c***o di c***o. Il c***o di c***o di c***o di c***o a me, ho detto quella che mi è scura. Non c***o di c***o, se tu non c***o... Non c***o di c***o! perché io camminerò sotto un nome suo, io sarò la sua ombra e poi vedremo il saccanirino. Mi hanno raccontato che se ne è più carico, i 12 anni di me sono pieno di ghia. E tuoi stanza? E tuoi stanza? Io ero a Parigi e stasera. Quello non vuoi? No. E' un solito. Ma se mi abbatterà la strada, perché non mi abbia già avanti. Io mi abbia piccolo, perché non vuoi. E' un solito. E' un solito. E' un solito. E' un solito.